Nel video di oggi illustrerò le mie impressioni pratiche sul campo per decidere se sia meglio acquistare il Kowa TSN 99 Prominar oppure lo Zeiss Arpia 95. Buongiorno a tutti e benvenuti nel mio canale, io sono Piergiovanni Salimbeni. Per chi non mi conoscesse, sono un tester e giornalista nel settore degli strumenti ottici e digitali dal 1997. Questa mattina sarei dovuto andare al Camporatiro alla Montagnola per concludere la recensione del binocolo telemetro della Vortex. Ve lo presenterò settimana prossima. Oggi ho quindi deciso di creare un video senza aver organizzato scalette, dati tecnici o altro, per spiegarvi proprio le differenze basilari che ci sono tra questi due interessanti strumenti da osservazione. Quindi, se volete seguirmi, sedetevi comodi, iscrivetevi al canale e ci vediamo subito dopo la breve sigla. A tra poco. Iniziamo a parlare immediatamente dei prezzi. Attualmente il Kowa sul sito ufficiale Kowa Optics costa 4.400 euro circa. Ringrazio il manager Gunther Reisner per la disponibilità, perché io possedevo anni fa un Kowa TSN 99, ma questo esemplare mi è stato gentilmente inviato in visione da Kowa Optimal Deutschland per le mie recensioni comparative che vedrete nei mesi a seguire. Lo Zeiss invece è più costoso. Il prezzo ufficiale del tubo ottico, diciamo così, è di circa 4.600 euro, a cui bisogna aggiungere l'oculare ingrandimento fisso, quindi superiamo mediamente i 5.500 euro. Per questo motivo tra i due pare leggermente più vantaggioso l'acquisto del Prominar. C'è da dire che in ogni caso entrambi sono dei prodotti definibili come al top della gamma. Per quanto riguarda la meccanica, entrambi sono impermeabilizzati e riempiti in azoto, consentono l'utilizzo sotto anche la pioggia. C'è da dire che entrambi presentano una filettatura sull'obiettivo principale, quindi questo vi consentirà in entrambi i casi di utilizzare per lo Zeiss 95 un comune filtro da 95 mm di diametro, mentre per lo Zeiss, per il Kowa Prominar TSN 99, uno specifico filtro concepito dai progettisti della Kowa. Abbiamo in questo caso un design differente, perché si tratta di un scafo ottico in lega di magnesio che è verniciato della classica colorazione Kowa grigio-verde. Potete notare, non so se vedete i particolari, questo essendo una demo, essendo un prodotto molto utilizzato, comunque che è stato utilizzato nelle fiere, dato ai giornalisti eccetera, presenta dei piccoli segni. Zeiss invece ha preferito utilizzare una armatura in gomma con spessori differenti e una zigrinatura nella zona prisma che magari infonde un poco più di sicurezza qualora voleste osservare non solo da capanno. C'è da dire, per rassicurare gli appassionati, che in ogni caso entrambi i prodotti beneficiano di una custodia da campo che è possibile acquistare separatamente. Abbiamo una concezione differente per quanto riguarda il paraluce. Kowa propone paraluce collassabile ma con piccolo mirino cercatore, mentre Zeiss utilizza un semplice ma comodo paraluce. Vedete che nel caso della Zeiss è possibile estrarre il paraluce con il tappo copri obiettivo inserito, mentre con Kowa questo non è possibile. È un'inezia, però era giusto per farvelo notare. In entrambi i casi abbiamo un collare a 360 gradi ruotabile per posizionare il tubo ottico nella posizione che meglio preferite. Giro un attimo Kowa così vi faccio vedere, diciamo così, sullo stesso lato.
e in questo caso abbiamo una concezione abbastanza simile. L'unica differenza consiste nel fatto che alla base Kowa propone due filettature, in entrambi i casi 3/8 con riduzione da 1/4, ma nel Kowa abbiamo due fori, mentre nello Zeiss, anche perché il piedino come potete vedere è più corto, abbiamo soltanto una sede filettata e potete utilizzare la qualsivoglia, insomma, qualsivoglia prodotti a livello di teste fotografiche e video. In questo caso ho utilizzato anche teste un po' sovradimensionate. Abbiamo una MV H502H della Manfrotto su treppiede Berlebach 119C, e per lo Zeiss ho utilizzato il Focus 10 della Cartoni, quindi sono entrambi treppiedi e supporti che insomma reggono pesi decisamente superiori. Riguardo il sistema di messa a fuoco, concezione completamente diversa. Kowa utilizza un sistema di messa a fuoco centrale con demoltiplica. Vi devo dire che l'ho utilizzato in questi giorni, per essere una demo ben sfruttata, funziona ancora meccanicamente in maniera egregia. Le dimensioni sono abbastanza importanti e quindi vi devo dire che anche un test con i guanti da tiro ha evidenziato alcuna problematica. Differente invece il sistema, chiamiamolo di derivazione fotografica, perché è una messa a fuoco a collare con sistema brevettato da Zeiss che si chiama Dual Focus. Praticamente funziona così, ve lo dico in maniera breve. Se voi andate a imprimere una rapidità nel movimento, si sbloccano i movimenti fini. Andando a focheggiare invece in maniera più leggera, il Dual Focus vi consentirà una precisione da messa a fuoco demoltiplicata. Sono due soluzioni completamente differenti, può piacere una, può piacere l'altra. Io vi posso confermare che nell'uso pratico sul campo sono abituato insomma a utilizzarle entrambi, quindi non avrei una preferenza specifica. Molto probabilmente appoggiando lo Zeiss Arpia su un sacco di sabbia o su uno zaino potreste avere problemi nel frizionamento sottostante della ghiera, che invece non sussisterebbe con la messa a fuoco anteriore, diciamo così, nella parte superiore, scusate, del Kowa Prominar. Altre differenze le possiamo notare a livello meccanico per quanto riguarda l'ingrandimento variabile. Lo Zeiss è un 23x70x e il Kowa è un 30x70x. Lo schema ottico della Zeiss è particolare, secondo me è un po' di derivazione dei cannocchiali da tiro, nel senso che consente un campo apparente di 70 gradi da 23x a 70x. La differenza principale sussiste nel fatto che l'oculare dello Zeiss è un oculare da focale fissa e quindi all'interno del treno ottico c'è una variazione di focale, quindi di ingrandimento, spostando gli elementi interni. Differente invece, molto più classico, il sistema Kowa, che prevede l'utilizzo in questo caso del TE11WZ, che fornisce 30 e 70 ingrandimenti, ma come vi spiegherò tra breve è possibile utilizzare anche altri strumenti. In questo frangente vi posso confermare che a 23 ingrandimenti lo spotting scope della Zeiss propone un campo di vista che è quasi pari al doppio rispetto a quello della Kowa 30x, quindi già questa potrebbe essere una caratteristica interessante e risolutiva per alcuni appassionati. Di contro Zeiss propone soltanto un oculare, non sono stati previsti adattatori e moltiplicatori, invece Kowa vi consente di utilizzare questo oculare, di utilizzare il nuovissimo TE80X Wide che fornisce 40x con un angolo di campo apparente di ben 80 gradi. Inoltre abbiamo la possibilità, vi lo faccio vedere in tempo reale, di utilizzare con un adattatore Kowa che viene semplicemente inserito all'interno della filettatura dello spotting anche una serie di oculari astronomici. Ad esempio in questo caso mi piace molto il Vixen LV Wide 22 perché fornisce all'incirca gli stessi ingrandimenti dello Zeiss. Inoltre Kowa propone sul mercato il moltiplicatore, il TSN e X16, che è un moltiplicatore 1,6x che vi consente non solo di utilizzare, di estendere gli ingrandimenti
all'oculare zoom di serie e al TE80X wide, ma anche di essere utilizzato in concerto con eventuali oculari astronomici. Quindi la reale differenza sussiste nel fatto che lo Zeiss a 23x ha un campo ultra grandangolare, di serie il Kowa non ce l'ha, però con gli accessori di serie vi consente di ottenere degli ingrandimenti superiori ai 100x. Adesso vediamo insieme invece di parlare degli obiettivi. Innanzitutto vi mostro i tappi, scusate ma ci sono le altre correttrici di mia moglie a fare il bagno. Allora, questo è il classico tappo Zeiss di gomma un po' più morbida, con leve interne a pressione tipo quello di derivazione sempre degli obiettivi fotografici, stesso sistema un pochino magari più classico con struttura rigida della Kowa. La differenza principale è che entrambi sono spotting scope definibili apocromatici. Zeiss non dichiara totalmente la composizione dei vetri, dice soltanto che c'è la presenza di un elemento FL. Mi pare di ricordare che per FL non intenda fluorite, ma diciamo così un sistema di miscela paragonabile ad esso. Kowa invece utilizza un obiettivo più grande da 99 mm con il vetro frontale XD a bassa dispersione. Il secondo elemento all'interno invece è un vetro al cristallo puro di fluorite, nel senso che sino a qualche anno fa si estraeva il minerale di fluorite, ad esempio il mio Takashi FS 128 è composto da minerale di fluorite lavorato. Successivamente mi pare di ricordare che a causa della lavorazione del minerale di fluorite, mi pare in fase di estrazione, insomma i vapori fossero dannosi per gli operatori. Per questo motivo hanno iniziato a produrre la fluorite sintetica. Attualmente Kowa è la unica azienda al mondo nel settore sport optics a utilizzare monocristallo puro di fluorite coltivato in laboratorio. A livello di prestazioni vi dico, anche in questo caso stiamo parlando di due prodotti al top della gamma. Secondo me hanno un ottimo contenimento dell'aberrazione cromatica, sono molto nitidi e contrastati. Magari il Kowa con l'oculare fisso a 40x ha un'immagine leggermente più croccante e definita, di contro l'Arpia 95 ha una comodità di visione a 23x veramente eccezionale. Secondo me è molto difficile andare a scegliere un vincitore in questo contesto, è proprio una questione di esigenze molto personali. Vi faccio vedere anche gli oculari. Come vi ho già spiegato, l'oculare zoom della Kowa si può estrarre, adesso vi faccio vedere anche come. Purtroppo devo tenere in mano la action cam i tappi, quindi scusatemi. C'è un sistema di sicurezza interno, vediamo se riesco a farlo con una mano, provo. Esatto, sono riuscito. Vedete che c'è un vetro che va a proteggere il prisma interno, quindi questo vi consente, nei limiti del possibile ovviamente anche a vostro criterio, di cambiare l'oculare in esterno anche in presenza, volendo, di un po' di vento, polvere o altro. La differenza principale, che vi ho già ben esposto prima spero, è che Kowa è molto più universale nell'accessoristica, quindi ad esempio avete una filettatura dove poter collegare decine di altri accessori, soprattutto per il DC scoping, tra poco ve lo spiegherò. L'oculare della Zeiss è molto compatto, comunque molto nitido e luminoso. Mi piacerebbe onestamente avere un adattatore per oculari per passo da 31,8 e da 2 pollici come ho con i vecchi oculari della serie Diascope. Nel frattempo le anatre le vedo oltremodo interessate. In questo caso il sistema di sgancio è proprio nella parte inferiore e direttamente sull'oculare. Vedete, anche in questo caso abbiamo un vetro di protezione, è effettivamente molto compatto, è possibile utilizzarlo anche sullo Zeiss Arpia 85. In questo frangente l'ingrandimento è dovuto comunque sempre al treno ottico interno. Per il 95 propone 23,70x con ovviamente ingrandimenti interni, mentre l'85 arriva fino a 65x.
Ma allora ragazzi, prima prova ve la faccio vedere, scusate un po' di caos in giardino, soprattutto zona piscina. Sto osservando l'antenna del televisore del vicino di casa, il Bruno, che saluto, e abbiamo un sole laterale, è quasi mezzogiorno, e ho osservato a 23x nello Zeiss e a 30x nel Kowa. Tendenzialmente a questo ingrandimento, a questa distanza, non ci sono molte problematiche di gestione della turbolenza, però l'immagine dello Zeiss è effettivamente più ampia e piacevole. Come tonalità mi pare forse leggermente più calda quella del Zeiss, e come incisione sono abbastanza simili. Contenimento del cromatismo residuo, essendo 23x non mi è facile fare un paragone. Ho quindi portato gli ingrandimenti a 70x, sempre sullo stesso dettaglio, e che cosa ne viene fuori? Ho cercato di lasciare una parte dell'antenna sul bordo esterno per vedere curvatura di campo e cromatismo laterale. Al centro del campo entrambe le immagini sono ottimali. Mi pare di ricordare così a memoria, ma prendetela con le pinze, che forse contengono meglio il cromatismo residuo rispetto ad esempio alla TX95. Di contro la TX95 ha più perfezione al bordo. In entrambi i casi comunque l'immagine non degrada tanto al bordo, nel senso che sono definibili secondo me come oculari, diciamo così, telescopi a campo piatto. La differenza minima ma visibile è che nello Zeiss Arpia95 si nota leggermente più cromatismo laterale. Io dopo proverò a fare 2 riprese con l'iPhone, ve le faccio vedere. Calcolate sempre che l'iPhone potrebbe magari andare a portare delle miglioramenti a livello software in fase di registrazione video e salvataggio in MPEG 4. Ora facciamo un test a lunga distanza, sempre a 23 e poi a 70x, per trarre alcune conclusioni. Kowa TSN 99 a 30x, Kowa TSN a 70x. Vedete che comunque l'immagine ha pochissimo cromatismo residuo, anche il bordo tiene molto bene e il cromatismo laterale è minimo. Guardate quanto è ampio il campo di vista dello Zeiss. Penso che questa immagine adesso valga più di 1000 spiegazioni. Questo è il TSN 99 a 30 ingrandimenti a mezzogiorno durante il mese di maggio. Come vedete a distanza penso che saremo a oltre 2 km dalla cima della montagna. La turbolenza comunque anche a 30x inizia a farsi vedere. Questo ragazzi è il campo di vista dello Zeiss a 23x. Calcolate che ho l'adattatore Zeiss Arpia che ho trovato sul web, penso che non sia più in produzione. In realtà vignetta un poco con il mio iPhone XR e tendenzialmente la visione a occhio nudo è decisamente più grandangolare. Kowa TSN a 30x, ho dovuto spostare leggermente più indietro, in realtà va a fuoco poco più avanti. Comunque lo Zeiss Arpia 95 ha una messa a fuoco minima migliore rispetto al Kowa TSN 99. Zeiss Arpia 95, vi lascio il tempo di studiarvi l'immagine. Kowa TSN 99 a 70x sull'antenna di casa mia, un po' distrutta da uno degli ultimi temporali. È comunque un ottimo risultato ragazzi. Zeiss Arpia 95 sempre a 70x, sempre sullo stesso soggetto. Eventuali differenze di vignettatura e il resto dipendono anche dalla differente forma degli adattatori, tenetene conto. Questo per farvi vedere l'aberrazione cromatica. Allora ragazzi, ancora 2 brevi considerazioni prima di concludere. Facciamo come al solito una sintesi sulle mie impressioni nelle vari tipi di osservazione. Per quanto riguarda l'osservazione del birdwatching, vi devo dire che
se dovessi uscire per l'osservazione a grande campo di stormi, di volatili, censimenti, oppure per osservare ad esempio rapaci veloci tipo il falco pellegrino, prediligerei soprattutto in estate lo Zeiss Arpia 95 per il grande campo fornito a 23x. Quindi è un fattore imprescindibile, secondo me, è uno dei miei strumenti preferiti. Qualora invece dovessi fotografare, riprendere in digiscoping o anche a grande distanza dettagli di nidi di rapaci o quant'altro, senz'altro il Kowa TSN 99 Pro minare più poliedrico, perché abbiamo la possibilità di sfruttare il moltiplicatore, la possibilità di sfruttare eventualmente anche oculari per utilizzo astronomico. Per ciò che concerne il paesaggio sono entrambe ottime soluzioni. Rimanendo negli accessori forniti di serie, vi devo dire che nel paesaggio, diciamo così, più grandangolare avete compreso che preferisco lo Zeiss Arpia 95. C'è da dire di contro che qualora aveste degli oculari astronomici, non aveste velleità di utilizzare un sistema totalmente impermeabilizzato, anche se esistono oculari astronomici ormai impermeabilizzati, il Kowa va a fornire in osservazione del paesaggio più dettaglio, soprattutto con il moltiplicatore, quindi superiamo i 100x. Sembrerebbe un po' assurdo ritenere che si possano usare tali ingrandimenti nell'utilizzo paesaggistico, ma in realtà vi devo dire, ragazzi, che nelle osservazioni magari a settembre-ottobre oppure in certe situazioni particolari si sfruttano benissimo. Per quanto invece concerne le osservazioni crepuscolare, il punteggio lo darei a Kowa, perché il sistema ottico della Zeiss, che è progettato per avere 70 gradi di campo in tutta l'escursione di ingrandimento, va a comportare una vignettatura dell'obiettivo a bassi ingrandimenti, quindi ai minimi ingrandimenti fino a circa, mi pare, 35-40 per, adesso non mi ricordo bene, ho fatto delle prove tempo fa, funziona come all'incirca uno spotting da 60 mm. Non ve ne accorgete nell'utilizzo diurno, lo apprezzate per il grande campo apparente. In realtà, qualora utilizzaste ad esempio il Vixen LV Wide che vi ho mostrato prima al crepuscolo, quindi circa 22-23 per come lo Zeiss, in questo caso il Kowa lavorerebbe senza vignettature, cioè avreste una pupilla d'uscita molto più luminosa e in questo frangente apprezzereste di più la luminosità del Kowa TSN 99. Riguardo invece le osservazioni astronomiche, con questa cifra è abbastanza comprensibile, quindi circa 4.400 e circa 5.500, che potreste ambire a un bel telescopio astronomico di grande diametro. In ogni caso, se li possedete tutti e due, divertitevi. Zeiss Arpia 23x, campo fenomenale, Pleiadi stupende, zona di Orione veramente ottima, anche con una buona resa ai bordi. Il Kowa risulta più poliedrico perché con la possibilità di utilizzare l'adattatore per oculari astronomici, oltre volendo il moltiplicatore che vi porta oltre 100x con lo zoom, avete la possibilità proprio di sfruttarlo anche come un piccolo telescopio astronomico, per esempio osservazione di lune e pianeti. Personalmente utilizzo spesso un Takashi AILE da 2,8 mm per guardare Giove e vi devo dire che seppur sia diciamo così, un prodotto molto compatto, è paragonabile a rifrattori di alta qualità aperti a f5. Ha un po' di sferocromatismo, non è di certo un F9, però vi devo dire che questo esemplare è comunque particolarmente riuscito. Infatti un'altra questione che vorrei un attimo approfondire con voi riguarda le mie impressioni, cioè le mie impressioni sono sempre relative all'esemplare che ho testato, quindi non possono fare fede e rappresentare la totalità della gamma, quindi io mi limiterò a citare quanto ho visto all'interno dei due strumenti che ho ricevuto. Precedentemente, nella parte riguardante il design e la meccanica, ho dimenticato di parlarvi dei pesi. Come vedete, a livello di dimensioni sono molto simili, bilancia alla mano senza piastra. Il Kowa mi pare di ricordare che pesi 2238 grammi con i tappi, mentre lo Zeiss pesa 2338 grammi, quindi c'è circa un netto di differenza. In questo caso la differenza non è notevole, quindi ottima prestazione del Kowa, perché in ogni caso ha un obiettivo da 99. Molto probabilmente lo Zeiss è penalizzato anche dalla robustezza della gommatura. Allora ragazzi, io provo a terminare questa comparativa proprio decisa all'ultimo minuto e parlandovi dei pregi e dei difetti.
Per quanto riguarda i pregi dello Zeiss, avete compreso che è un sistema ultra grandangolare che consente 70 gradi di campo apparente dai bassi agli alti ingrandimenti. È un campo apparente 23x che è quasi pari al doppio e 30x della Swarovski. Ha una gomma protettiva qualora non doveste acquistare le custodie da campo, che secondo me nell'utilizzo più intenso, quindi non da capannista, protegge un po' meglio da eventuali graffi, eventuali urti. Per il resto, concezione teutonica con sistema dual focus molto ben progettato e ghiere, insomma, a livello meccanica ancora adesso ineccepibile. Vi assicuro che ci ho fatto molte ore anche sotto la pioggia. Riguardo ai suoi difetti, sempre paragonato al Kowa, vi potrei dire questa inferiore luminosità a bassi ingrandimenti, perché l'obiettivo va a vignettare, e non esiste una possibilità ad esempio di cambiare oculari, nel senso che io ho fatto alcune prove con degli adattatori proprio molto, diciamo così, casalinghi. Ho provato a utilizzare degli oculari astronomici e vi confermo che potrebbe reggere comunque alti ingrandimenti, quindi eventualmente non sarebbe male se Zeiss prevedesse un nuovo oculare o eventualmente un sistema di anche adattatore per questo oculare, perché è molto luminoso e lo utilizzerei volentieri con i miei telescopi. Per quanto riguarda il Kowa TSN 99, vi direi, come avete capito, presenza di monocristallo puro di fluorite, obiettivo da 99 mm che a bassi ingrandimenti al crepuscolo e anche in astronomia risulta più luminoso dell'Arpia 95. Inoltre qui abbiamo un sistema più aperto, quindi più oculari, moltiplicatore dedicato, possibilità di utilizzare sia gli oculari Kowa su telescopi astronomici sia la possibilità di utilizzare oculari astronomici sul Kowa. Inoltre ci sono più accessori per ciò che concerne il digiscoping e anche un filtro specificatamente progettato per la copertura dell'obiettivo. Nello Zeiss, vi ricordo, lo potete comprare separatamente a 95 mm. Quindi se dovessi giungere a una conclusione e diciamo così decretare un vincitore, vi devo confermare, ragazzi, che io non mi sento ancora attualmente in grado di dire quale preferisco, perché sono due strumenti leggermente differenti, seppur abbiano una concezione prettamente devota all'outdoor, all'osservazione naturalistica, tiro sportivo e birdwatching, e quindi sceglieteli in base alle vostre preferenze. Senz'altro avete capito, campo grandangolare 70 gradi e 23x che sfruttate meglio d'estate e sui rapaci. Questo prodotto più luminoso in determinati contesti, più possibilità di spingere ad alti ingrandimenti anche con oculari astronomici, quindi è veramente la presenza, direi così, di due re all'interno dello stesso regno. Io direi che per oggi termino qui questa video comparativa, chiamiamola così. Spero che vi sia piaciuta, spero anzi che inserirete i vostri commenti sotto il video per capire se magari ogni tanto posso produrre dei video istantanei, così in tempo reale, molto istintivi, senza creare scaletta, senza scrivere l'articolo, senza definire bene tutti i dati tecnici. Fatemelo sapere nei commenti. Vi aspetto come sempre su questo canale. Io ringrazio ovviamente Bignami per la cortesia riguardo lo Zeiss Arpia 95, ricordo che è distributore ufficiale per l'Italia, e ringrazio Gunther Reisner di Kowa Deutschland Optimed, che è il distributore europeo dei prodotti Kowa. In Italia il distributore è Auriga. Vi aspetto, se volete, anche sul gruppo Tutto ma proprio tutto sui binocoli, sul gruppo Cannocchiali da tiro e Spotting Scope, e sul foro di Binomania. E vi ricordo ovviamente che sul sito ufficiale binomania.it, attivo dal 2006, ormai sono presenti più di 1600 articoli, quindi avrete recensioni di telescopi astronomici, Spotting Scope, binocoli e fototrappole e tantissimo altro ancora. Inoltre, se volete contribuire a supportare il mio lavoro giornalistico indipendente, potete magari anche pensare a farvi un regalo e acquistare un abbonamento su Binomania Inside. Vi lascio il link qui sotto in descrizione. Su Binomania Inside potete leggere il dietro le quinte della mia attività giornalistica, a volte anche familiare, comparative, anteprime, esclusive e tanto altro ancora. Insomma, un carissimo saluto da Pier Giovanni Salimbeni, qui dal giardino di casa, e dal Kowa TSN 99 e dallo Zeiss Arpia 95. Ciao ragazzi, ci vediamo alla prossima puntata.